Il teatro civico, dedicato a Gabriello Chiabrera, venne inaugurato nel 1853 ed è considerato tra i teatri storici più belli della Liguria. L'edificio presenta una facciata neoclassica in marmo bianco, ai cui lati sono posizionate le statue di Vittorio Alfieri e Carlo Goldoni. All'interno del teatro Chiabrera si trova una sala all'italiana con più ordini di palchi, l'architrave dorato e le colonne corinzie laterali che riprendono la decorazione del San Carlo di Napoli. Gli stucchi, invece, riprendono la decorazione del teatro alla Scala di Milano. La volta è divisa in otto spicchi e affrescata con figure allegoriche. Grazie. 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 Grazie.